Mi trovo a Solare di Monporto, sono in territorio modenese, vedete questi tini sono pieni di aceto balsamico IGP, indicazione geografica protetta, è una delle tante aziende produttrici del territorio, sono infatti ospite della acetaia Monare Federzoni, sono in compagnia di Sabrina Federzoni, che è titolare di questa azienda, nonché anche vicepresidente del consorzio dell'aceto balsamico IGP. Allora, buongiorno Sabrina, oggi vogliamo fare una chiacchierata a 360 gradi sul mondo degli aceti, perché ci sono tanti aceti. In questo caso parliamo di aceto balsamico IGP, indicazione geografica protetta, abbiamo anche il balsamico, ma c'è un mondo variegato su questo. Allora io partirei, prima di fare anche una descrizione di un'azienda che è molto radicata sul territorio, stiamo parlando del 1912, questa azienda è presente qua. Il mercato dell'aceto è un mercato molto vario, questo in particolare si esporta quasi totalmente. Allora com'è questo mercato che non è una nicchia, è una nicchia forse quello del balsamico ma non quello dell'aceto IGP? Raccontaci un po'. Bravissima, hai detto tutto tu. Sì, l'aceto balsamico è uno dei tanti aceti che si possono trovare nel mondo. Tutto ciò che ha una base alcolica può essere trasformato, grazie ai batteri acetici, in acido acetico e quindi in aceto. E tradizionalmente ogni stato nel mondo ha sempre prodotto aceto partendo dal liquido alcolico che aveva a disposizione, quindi aceto di riso in Giappone, aceto di alcol nei paesi nordici, aceto di malto in Inghilterra. In Italia la produzione è sempre stata partendo dal vino, dei quali siamo uno dei più grossi produttori al mondo, e poi dall'aceto balsamico di Modena, che è una DOP tipica di questo, tipico ed esclusiva del territorio di Modena e Reggio Emilia. Un prodotto che è sempre più conosciuto e anche più apprezzato, quindi anche il consumatore apprezza e coglie le diverse sfumature degli aceti, no? Quindi non è solo aceto balsamico IGP, è aceto balsamico tradizionale, poi ci sono anche gli aceti di vino, che sono tanti, e a seconda anche delle nazioni c'è una richiesta particolare di questi aceti. Quali sono le differenze? Sì, ogni stato, ogni nazione è abituata all'aceto che tradizionalmente utilizzava. Prima non ho citato tra i tanti l'aceto di mele, che sta prendendo sempre più piede anche sul territorio italiano. E ogni tipo di aceto ha una base acetica, quindi ha quel piccato che ci permette di meglio insaporire tutti i piatti ed anche enfatizzare gli altri aromi e gli altri sapori che sono presenti all'interno del piatto, e ha una fragranza e un retrogusto caratteristico della materia prima di partenza. Questi tini, all'interno di questi tini c'è l'aceto balsamico, dicevamo IGP. Cosa prevede il disciplinare? Partendo dagli uvaggi. Nel tuo caso voi avete anche un'azienda agricola, che quanti ettari, Sabrina? Noi abbiamo oltre 100 ettari di vigneto e noi coltiviamo prevalentemente l'ambrusco di Sorbare Salamino, siamo nella zona del DOC, Trebbiano, che è l'uva tradizionale, tipica anche per il proprio aroma e il retrogusto che conferisce all'aceto balsamico di Modena. Abbiamo Ancellotta, un'uva molto ricca, molto tannica, molto corposa, e abbiamo anche un pochino di Albana. Il nostro disciplinare di produzione prevede altri due tipi di uva, che sono altri tre, il Sangiovese, più tipico della Romagna, il Fortana e Montugno, sono due uvaggi del Ferrarese, diciamo un po' in disuso e quindi non troppo utilizzati dal comparto. Quindi ogni acetaia ha la propria ricetta, quindi voi fate un blend, no, di queste uve, e in base anche a un po' quelle che sono le richieste del mercato, no? Quindi ci sono alcune regioni del mondo che richiedono particolarità, ad esempio anche nella composizione del prodotto? Come citavi tu, l'aceto balsamico rimane per meno del 10% in Italia. Tutto il resto è esportato in tutto il mondo, sono più di 100 paesi i mercati di destinazione, paesi che hanno gusti diversi, esigenze diverse dal punto di vista tecnico e anche esigenze diverse dal punto di vista legislativo. Noi per esempio produciamo non una ricetta ma ben 180 ricette di aceto balsamico di Modena, che differiscono dai tipi d'uva, dai tipi di miscelazione e dall'invecchiamento. È un lavoro grosso questo. Un lavoro grossissimo. 180 ricette.
Siamo piccoli e vendiamo nel mondo. Quindi dal punto di vista tecnologico è un impegno importante, un impegno. Allora, avevo citato prima questi tini, insomma un po' il disciplinare cosa prevede? Perché qua l'aceto balsamico IGP passa anche attraverso acciaio inox, no? Perché c'è un processo di lavorazione che prevede una prima fase in cisterne, poi deve sostare quanto tempo dentro i tini? Allora, l'aceto balsamico di Modena viene fatto dall'uva, totalmente dall'uva, uva che viene trasformata in vino e in mosto. Dal vino si ottiene aceto di vino e dal mosto si ottiene mosto cotto e concentrato. Successivamente questi due prodotti tornano a essere riuniti, in quanto l'aceto di vino fa maturare e fermentare tutto il resto della massa e poi si passa in botte. I periodi minimi sono 2 mesi in legno, per il prodotto invecchiato il minimo di invecchiamento sono 3 anni affinché il prodotto si possa chiamare invecchiato e 5 anni per il prodotto che si chiama invecchiato riserva. Queste sono le 3 macro famiglie che ci sono all'interno della produzione. Allora, grande capacità di stoccaggio, quindi Sabrina, voi fate anche linee particolari come ad esempio il biologico, anche prodotto kosher? Sì, noi produciamo il biologico per gli Stati Uniti, il biologico per i paesi asiatici, kosher, halal. Dobbiamo essere forti in ogni nicchia, o provarci almeno. E quindi quando c'è il prodotto kosher avete qua comunque gli operatori? Abbiamo i rabbini che controllano tutte le fasi della produzione, dalla raccolta dell'uva in poi. Sabrina, noi adesso entriamo all'interno dello stabilimento di imbottigliamento dove ci sono tutte queste 180 ricette che poi a seconda delle linee cambiano. Si trasformano in oltre 500 referenze. 500 per referenze. semplificarci la vita. Difficilissimo da gestire questo, insomma, credo, dal punto di vista noi proprio anche modenesi siamo bravi. Siamo bravi. Entriamo nello stabilimento, ci sarà un po' di rumore, però è normale, insomma, la linea di imbottigliamento fa così. E continuiamo a fare la chiacchierata all'interno. Andiamo. Bene. Sabrina, qua diciamo, vediamo le bottiglie vuote, quindi arriva in questa catena di imbottigliamento il contenitore. Intanto ci siamo messi il cappello perché le norme sanitarie lo prevedono. Cosa succede in questo caso? La bottiglia entra in una sorta di monoblocco per cui non c'è contatto con l'esterno del prodotto. No, il prodotto viene filtrato. Successivamente viene inserito in bottiglie che sono precedentemente sciacquate e dopodiché si passa al confezionamento, tappatura, etichettatura e confezionamento. Allora, magari vediamo tutta la filiera. Andiamo. Vediamo. La bottiglia viene riempita e tappata, ovviamente tutto meccanizzato, non si scappa, e poi la linea continua ancora fino a quando non viene etichettata. Viene etichettata, sigillata, incapsulata, messa nel cartone e pallettizzata. Tutto quanto ovviamente in modo meccanico dove c'è il controllo comunque dell'operatore. Il controllo dell'uomo serve sempre e inoltre abbiamo bottiglie che vengono prodotte in maniera più o meno automatica in base alla tipologia del vetro. Abbiamo produzioni più veloci con prodotti più standard e produzioni ancora più manuali che prevedono collarini, ceralacche e un abbigliamento più complesso. Ci sono momenti di punta nella, diciamo, commercializzazione del prodotto, cioè si consuma di più d'estate, d'inverno. Il prodotto si consuma con le verdure, quindi il consumo aumenta più la stagione si scalda. Tuttavia, vendendolo in più di 60 paesi, la stagionalità è un po' spalmata in tutto l'arco dell'anno. Quali sono i paesi che più
apprezzano l'aceto nostro inteso come gli aceti nazionali. Purtroppo gli Stati Uniti, dico purtroppo perché è un momento un po' complicato esportare negli Stati Uniti, ma il mercato degli Stati Uniti copre oltre il 30% del consumo dell'aceto balsamico di Modena. Cosa hanno comportato i dazi su questo comparto specifico? Hanno comportato delle sofferenze in termini di margini, anche perché il dato è stato accompagnato ad una forte svalutazione della valuta e vedremo nei mesi a venire se comporterà delle riduzioni in termini di consumi, che sono purtroppo preventivabili. Quindi avete messo in conto che ci dovrà probabilmente essere una riduzione, una contrazione dei consumi? Temiamo di sì, in quanto il prodotto verrà a essere venduto sullo scaffale con un prezzo più elevato o con una minore pressione promozionale e normalmente questo si riflette immediatamente in un calo di consumi, anche perché negli Stati Uniti esistono delle produzioni non IGP locali che quindi faranno una concorrenza, noi diciamo sleale, comunque diretta nei confronti del prodotto originale. Guardiamo l'etichettatura? Andiamo. Qui invece dietro questa, diciamo, vetrina, la chiamo così, c'è l'imbottigliamento. Anche in questo caso non possiamo aprirla, se no si blocca aprire tutto. E qua naturalmente c'è una programmazione, le etichette in base appunto a quelli che sono le destinazioni, suppongo. In base alle tipologie di claim che possiamo utilizzare sul prodotto, in base alla lingua del paese di destinazione e naturalmente le leggi vigenti in quel paese. Quali sono gli stati che sono un pochettino più rigorosi quando controllano Sicuramente il Giappone e l'Asia in generale, sono paesi abituati a standard altissimi dove non è previsto nessun tipo di difettosità. E quindi li sono più rigorosi, Molto rigorosi. Dicevamo prima che c'è questo consumo che è in aumento, no? E quindi anche la qualità in generale si è alzata. Il mercato dell'aceto balsamico di Modena è sostanzialmente stabile negli anni, ma sta mantenendo la propria posizione rispetto ad altri tipi di aceti che crescono. Questo perché il mercato dell'aceto in generale sta crescendo. All'interno del nostro settore si alza la qualità, quindi il consumatore che consuma l'aceto ormai da 20, da 30 anni si sta spostando sulle qualità più alte, più invecchiate, più ricche e in molti casi anche sull'aceto balsamico tradizionale di Modena. Quanto incide il turismo che è cresciuto in modo esponenziale in Emilia-Romagna in generale, legato al cibo e ai buoni prodotti della nostra terra? Questo ha dato un impulso anche agli aceti. Sta dando un impulso importante. Noi abbiamo un territorio molto ricco, c'è una delle principali ricchezze anche per le nostre aziende. Noi abbiamo una storia da raccontare, una tradizione, un vissuto del prodotto che riusciamo a esprimere al meglio nel momento in cui il consumatore viene a visitarci a casa nostra, vede i campi, vede le colline, vede il Duomo di Modena e la Ferrari, assapora i nostri piatti e si porta a casa questo ricordo, questo vissuto che è molto molto forte e che ci aiuta anche a sviluppare il prodotto dal punto di vista di quantità ma soprattutto di qualità e di valore. E a proposito di storia, Sabrina, voi siete anche produttori di aceto balsamico DOP. Magari ci spostiamo, guardiamo qualche botte di tradizionale, così ci racconti anche la storia della vostra azienda. Vediamo qualche botte.